Inferno, canto ventinovesimo. La molta gente e le diverse piaghe avean le luci mie sì inebriate che dello stare a piangere eran vaghe. Ma Virgilio mi disse: che pur guate, perché la vista tua pur si soffolge laggiù tra l'ombre triste e smozzicate? Tu non hai fatto sì all'altre volge. Pensa se tu annoverarle credi che miglia 22 la valle volge. E già la luna è sotto i nostri piedi. Lo tempo è poco ormai che n'è concesso. E altro è da vedere che tu non vedi. Se tu avessi, risposi io appresso, atteso alla cagion per ch'io guardava, forse m'avresti ancor lo star dimesso. Parte s'ingiva e io retro li andava lo duca, già facendo la risposta e soggiugnendo: dentro a quella cava, dov'io tenea or gli occhi sì apposta, credo ch'un spirto del mio sangue pianga la colpa che laggiù cotanto costa. Allora disse il maestro: non si franga lo tuo pensier da qui innanzi, sovrello. Attendi ad altro, ed ei là si rimanga. Ch'io vidi lui al piede del ponticello mostrarti e minacciar forte col dito, e udì il nominar Geri del Bello. Tu eri allor sì del tutto impedito sovra colui che già tenne altaforte, che non guardasti in là, sì fu partito. O duca mio, la violenta morte che non gli è vendicata ancor, dissi io, per alcun che dell'onta sia consorte, fece lui disdegnoso, ond'el s'engio senza parlarmi, sì com'io estimo, e in ciò m'ha el fatto a sé più pio. Così parlammo infino al loco primo che dello scoglio l'altra valle mostra, se più lume vi fosse, tutto adimo. Quando noi fummo sor l'ultima chiostra di Malebolge, sì che i suoi conversi potean parere alla veduta nostra, lamenti saettaron me diversi, che di pietà ferrati avean gli strali, ond'io gli orecchi con le man copersi. Qual dolor fora, se degli spedali di Valdichiana tra luglio e il settembre e di Maremma e di Sardinia i mali fossero in una fossa tutti in sembre, tal era quivi, e tal puzzo n'usciva qual suol venir delle marcite membre. Noi discendemmo in sull'ultima riva del lungo scoglio, pur da man sinistra, e allor fu la mia vista più viva giù ver lo fondo, là ve la ministra dell'alto sire, infallibile giustizia, punisce i falsador che qui registra. Non credo che a veder maggior trestizia fosse in Egina il popolo tutto infermo, quando fu l'aere sì pien di malizia che gli animali infino al picciol vermo cascaron tutti, e poi le genti antiche, secondo che i poeti hanno per fermo, si ristorar di seme di formiche, che era veder per quella oscura valle languir gli spirti per diverse biche. Qual sovra il ventre e qual sovra le spalle l'un dell'altro giacea e qual carpone si trasmutava per lo tristo calle. Passo passo andavam senza sermone, guardando e ascoltando gli ammalati che non potean levar le lor persone. Io vidi due, sedere a sé poggiati, come a scaldarsi poggia teglia a teglia, dal capo al piede di schianze immacolati, e non vidi giammai menare streghia a ragazzo aspettato dal Segnorso, né a colui che malvolontier veglia, come ciascun menava spesso il morso dell'unghie sopra sé per la gran rabbia del pizzicor
che non ha più soccorso, e si traevan giù lunghe la scabbia come coltel di scardova le scaglie o d'altro pesce che più larghe l'abbia. O tu che con le dita ti dismaglie, cominciò il duca mio a un di loro, e che fai d'esse talvolta attanaglie, dinne s'alcun latino è tra costoro che son qui in centro, se l'unghia ti basti eternalmente a codesto lavoro. Latin siam noi, che tu vedi sì guasti qui ambedue, rispose l'un piangendo, ma tu chi sei che di noi dimandasti? E il duca disse, i son un che discendo con questo vivo giù di balzo in balzo, e dimostrarlo un ferno a lui intendo. Allor si ruppe lo comun rincalzo, e tremando ciascuno a me si volse con altri che l'udiron di rimbalzo. Lo buon maestro a me tutto s'accolse, dicendo, di a lor ciò che tu vuoli, e io incominciai, poscia che i volse. Se la vostra memoria non s'imboli del primo mondo da umane menti, ma s'ella viva sotto molti soli, ditemi chi voi siete e di che genti. La vostra sconcia e fastidiosa pena di palesarvi a me non vi spaventi. Io fui d'Arezzo e albero da Siena, rispose l'un, mi fe mettere al fuoco, ma quel perch'io morì qui non mi mena. Vero è chi dissi lui, parlando a gioco, e mi saprei levar per l'aere a volo. E quei, ch'avea vaghezza e senno poco, volle ch'i mostrassi l'arte, e solo perch'io non il feci dedalo, mi fece ardere a tal che l'avea per figliuolo. Ma nell'ultima bolgia delle 10, me per l'alchimia che nel mondo usai, dannominos, a cui fallar non lece. E io dissi al poeta, or fuggia mai gente sì vana come la sanese, certo non la Francesca sì d'assai. Onde l'altro lebbroso, che m'intese, rispose al detto mio, tramene stricca, che seppe far le temperate spese, e Niccolò, che la costuma ricca del garofano prima discoverse nell'orto dove tal seme s'appicca, e trane la brigata in che disperse caccia da scian la vigna e la gran fonda, e l'abbagliato suo senno proferse. Ma perché sappi chi sì ti seconda contra i sanesi, aguzza ver me l'occhio, sì che la faccia mia ben ti risponda. Si vedrai ch'io son l'ombra di capocchio, che falsai li metalli con l'alchimia, e te dei ricordar, se ben t'adocchio, com'io fui di natura buona scimmia.